Vi rammentate il pezzo divertente Che fanno Aldo, Giacomo e Giovanni Quella scenetta andù metti in i panni Di un par di pensionati Brava gente Che guardi in l'operain degli scavi E dan consigli come vecchi savi Badan popò Tirile a modo cavi Ni dice paro paro uno dei due E tubi E' meglio metterli più in sue Ni fa quell'altro Sopra delle travi Insomma fra consigli e una bordata Passi in così e tutta la giornata Un giorno che facevo una girata E sulla strada c'erini dei lavori Ho fatto caso che i lavoratori Erino tutti d'un'età avanzata Areggevino l'anima codenti E tutti più nolenti che volenti Artritici, gobboni e sofferenti Fra uno starnuto e un colpo di tosse Le tubature posavi nelle fosse E a guardà c'erino lì presenti Dei giovani appoggiati alle transenne Pensavino di ver lavori Avenne Davanti a tutto vesto Le mie antenne s'enna rissate Bada là ho ditto Dian che sian la patria del diritto Ma loro lì ci lasciano le penne Vecchi com'enno I giovani intanto per lavorà Aspettino il suo vanto Che vita che si fa È tutto un pianto Chi può le lavorà si trova a spasso E chi è vecchio dalla morte a un passo Deve lavorà sempre E anche tanto La vita è più un salita del calvario In quest'Italia fatta all'incontrario In quest'Italia fatta all'incontrario